La verità è giocare con Giovanni Attiva Addio No, devo bannare, non basta No, non basta Come on, non ti perdisci Zeh Blues Chorus Blu score essa! Mi ha fatto ancora la culo Oh bellissimo lui Oh vaffanculo Nooo 2 a 2 E' incredibile Mamma mia Tornando Nooo 2 a 2 Mamma mia ti ho distrutto del cervello! Ti ho distrutto del cervello! Ti ho distrutto del cervello! Ma tu giochi tutto il giorno? Ma che cazzo dici? Ma... Devo piccare Ma lo stiamo anche in giallo Che divertente Che divertente Olli che sanno Olli che sanno Olli che sanno Ma vanno con il jebrae Zebrae non sono quando O meno è con chi sono Ma perchè? Hai trolla Ma che tu hai trolla Olli che sanno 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 Vabbè Olli che sanno Porco Se ho porco ha un cane grande blu score sotto la curva a esultare che culo non mi piace no ma secondo me ti stavi divertendo un po' che è solo League of Legends sicuramente fra poi se siamo tipo in mille è bellissimo sto gioco bene si era riavviato il server di gta vediamo tipo in 10 gli ho mandato tutti i link a mare abbiamo fatto di vicino vicino è stato pazzesco tutti ricordavano non sapevo giocare gli hai mandato tutti i link? si ti manca una lettera gli ho mandato a tutti che cazzo vuoi? a tutti hai detto gli ho mandato tutti i link no ma non si sarà sentito gli ho mandato a tutti e non si smuda quel down ma non me l'ha tolto ma non me l'ha tolto non nello specifico ha detto più di una cosa artisemita e di altro tipo molto criticabile molto? criticabile cosa hai in generale cosa ha detto? che bellissima dei progetti era una sbagliata non me lo so ricordato praticamente però era molto grado direttore più grado delle cose che diciamo noi di solito no? non penso zinge del fischio di Ashmi ma è stato un cancio con il tuo supporto ragazzi ha blitz nido eh blitz sta è giungla è giungla sta invadendo mi hanno visto quindi occhio blitz qui accendiamo ciccio perché adesso ci ganga eh io scendo tra pochissimo vado al mio blu eh vabbè ma si può fare gli altri prendiamo il tuo prendiamo il mio piccolo ma è una ward non c'è una cristazza si devo che metto la ward vediamo se arriva è qua eccolo vieni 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 continuate continuate flash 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 il mini va bene va bene nooo nooo minchia la mia eh vabbè vabbè adesso salvo volare o vabbè no no però credi no io solo non ho flash flash vabbè ho pingato varus questo non lo so perché il ragazzo è due livelli in prima no? è venduto blitz bot blitz bot bra bra devi fare l'accuse non muoio ma lui sto giocando a poker ragazzi io come cazzo faccio quello che ero così blitz bot ne parli guardi ti flash in faccia devo fare l'accuse dammelo il tempo guardare ma non è che mi sono stato guardare guardi io non ho fatto ma non hai che non l'ho portato non hai non sono stato che a strunarlo due volte vero bella c'è bella c'è bella tutto l'ho perso vuoi dai vari no no non penso flash sto toccando blitz mid è ok ex flash oh bene no te l'abbiamo detto guarda l'abbiamo detto guarda l'abbiamo detto sto molto distratto blitz torna a bot con alistar vuoi fare qualcosa ora che vuoi fare la furia vabbè non è stato troppo minimo no ha flashato dopo ok vengo top ah no sto venendo mi flash addosso ok no vieni ragazzi se mi shieldi lo ammazziamo eh sì ma come tagbush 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 aspetta che vuole sono killabili bot non ci sarei blitz secondo me ha flash io no eh anche l'ho sta baitando un malato vabbè niente ci vado se volete sto andando se lo prendiamo vai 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 andiamo andiamo mi ha già dove a me la faccio con la valutazione va bene no sto avvenendo come non gli ha donato niente questa cosa guarda che sfiga varus mista dalla mid no è mid è mid va bene alistare mi chiude di qua bene alistare qua arrivo qui sono in base però gli ho togiato la r dovrebbe avere ex host ancora ok ok chiamatemi in focus Ho il fear C'è la fai su una Q? Ho ignite Varus, no R, ricordate Exos, si, R, no Varus Hai qualche cc? Ci penso io in caso Vado io, vado prima io Vabbè non muo, cioè non scappa Vado su Varus, la mia Q La mia Q l'ho presa No Fuori muo Ottimo Vedi già come si gioca a gestione di abilità Ignite, Samson Non ho stato un cazzo e ho fatto triple Aiutami Andalo rubare le kill e le barri Quale ha di barri? Francesco? Sono uno Quello che carri a tutte le partite Guardi di Francesco, dai Non riesco a non mi carri una partita dal 2016 Sei Assisti su 7 kill Essendo li hai da parlare Sei un animale che gioca a poker Sei un animale che gioca a poker Sì Mamma mia che... Che doggio li ho fatto Sì Sì C'era No, la Wismith è romper Guarda, lo sciotti Eh, non ha rompito Quanto giorni c'è bluebane Sì Aspetta il mio secondo Ah, porco giudo Mare Ah, qua devi cliccare No, fra L'ho mis... Lo stavo sistemando E' il numero 4 con la stessa Vado back, vado back Animale, vado back Fra, vieni Dio Cristo Non c'ho mana Sì Per Valerio diet Blitz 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 E' sempre allentato Ho già tronato via tu Non muoio, non muoio Wow, che è che ha fatto questo Molto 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 Tu li fai i danni Tu li fai i danni Mi c'ho mana, fratello, eh Era un bruttissimo Se c'ho mana... Era un pro Ma era 2 per 0 se non ti... Possibili la vita La resta No, era 1 per 0 E vabbè, porco Dio Ma che danni fa, oh Potevo flash share per salvarmi Ma non credevo che mi shottassimo Se hai 3 stack O fratello ti shott sempre Guardalo questo Eh... Sì, però io lo so Triciola a chiudo Capito? Pensavo Avessi andato un po' più alto Vabbè Baffetto Off throw Muoio? Ti mangi tu? L'ho mangiato già No Bravo Eh? Non c'era il giambino su di lui? No Non like Eh, guarda, c'era la sfida Io ce la glielo ho con L'avrà ora No, stavo facendo Non c'avevo in mezzo secondo Vabbè, era difficile Vabbè, era comodo Vabbè, non lo posso fai fare più E non così Devo toccare Ma se mi facessi Ha niente favore di vino Non è più forte della... Triniti Sì Forse Penso di sì Eh, ma con me ho committato Mi ha messo la botta Guarda, guarda, mi fa tagliare Ti sei messo tu davanti Se non resettino come tank io Ero dietro a te Ero dietro a te Sì Sì Lo vado bene, ma non bello Error mio Per minoghe le avremo spaccate Non senza forma Se eri tu, John No, se c'è Omega Gnar forse Vabbè, ma che senza che ci sia io su qua? Che fanno loro ora? Questo e basta? Chi cazzo è? TAMGENCHE TAMGENCHE Ok Push, push, push Questi qua vogliono girare di mano perché... Ma che madre Ma che madre Ma stanno trollando Che cazzo? Stanno fatto uno su VAT Cosa su di me ragazzini? Ah, eh, c'è io su DOC Eh, l'ho spaccato tutti e tre ancora Posso fare kill forse con quello C'è questo Guardato? Ah, guarda questo che è scappato di casa Guardatelo E' aggra, abbiamo un cattino E' One, ce la fate? Oh Bello È impazzito, è impazzito Gioccio il rosso quando vuoi Oddio, quando uno è best support È best support È best support Cosa da fare? Però se me lo slow e faccio la Q È morto No Ah Buono C'è qui da camminino Ok, ok, ok Ah, Gio, io Passiamo questo Ma è Giovanni che non c'è trassato prima, Valeria? Ah, sì L'hanno abbannato Vale Vuoi ammazzare quello? Certo Arrivo Arrivo, lo arrivo Raggi è tornato Buuuu Chi è? E' morto Sbagliato Mi vogliono assalire brutalmente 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 Vabbè Un pizzo che sia il drago Eh, guarda, l'unico che ci casca è chi può essere ma... Stai a perdere perché io non gioca a poker È festa È festa È instant Ma se è Vicarri o lo stesso? Pure che gioca a poker Sì, purà Carri... Un desert Un desert Un desert Ci sono di nuovo top Stai a prendere la forma Vai, vai Ma che cosa è il doggio? Madonna, betta Betta Cosa cazzo devo doggiare? Porco Dio Guarda quello che mi flash E io non devo avere un super Chi deve giocare? Oh, poker o vaffanculo Ne puoi andare, Val? In giro per la landa 2-4 Eh, grazie a chi? 2-4 8-4 volte per colpo 2 Francii che poi che giochi? Eccolo soldi Eh, applicazione cosa? Su tutti i siti gioco per me Ah, soldi quindi E se giocavano per non aver soldi era un mongolai Su tutti i siti come li trasferisci i soldi poi man mano? Ti richiami sulla carta e poi... E' un po' di raffinare Forza sto giasco E' chiaro che ho due pink uno forse Ammazziamo a questa Meno non danno, tra vai, cario tu Oh il signore, c'è te valla ulti Sì! Possiamo ucciderla mid, eh, mid Sì! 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 Ma hai visto che U teimata perfettamente più fatti? Ci sono Ci sono Io ho visto messa bella qua Chi ne è top? Uccei su mentre gioco pover Non vuoi smettere i fatti? Nooo Che cosa fai? Ma che cazzo No, ti dovevo fare il flash Cioè, ti dovevo fare l'eal Sì, vabbè, va, la e Però... Bene lag Vabbè, l'ha vinta a caso questa Sì e no Potevo giocare io molto meglio Eh, ma anche io ho sbagliato Nella lane Troppo oggi sono molto molto Ah, io non devo giocare io E' uno top Guarda stranamente no Perché dovevo allenarmi L'ho detto anche a Jakey Però ho rifiutato già due volte di giocare con voi E sinceramente la terza volta non me lo sono sentito detto Perché giochiamo stesso E ho rimandato un po' l'allenamento E' distratto perché ti devi allenare Mh Immotivato allo sgarro Eh, Fra, sono degli elementi particolari perché ho ripreso ad allenarmi e mi sono segnato tutto L'alimentazione Eh sì Top C'è Yasuo e Pizzicanglo Flash Che sono? Tham qui Vogliamo ucciderla? Nooo Nooo Io non ho danno Io sì Faccio danno in basso alla salute Ah, sei in andato Eh sì Passiamo tutti Eh, questo è cramata C'era due Mi era tanto, diciamo Se ne macchi Beh sì Brava più Ok Ok Ehi, dovremmo fermare un poco Perdiamo sempre No Vedo di occhia Vinciamola 20 volte qua sotto in sottotella Ancora, ancora, vinciamola Non vinciamola Vado l'arus, vado l'arus, vado l'arus Vado l'arus Vado l'arus Vado l'arus Eh beh Stana eva Lo puoi chiudere giù? Arrivi Ti puntiamo Tu, vado Sali, sarò vicino al carry Sono dietro, sono dietro, sono dietro, sono dietro Guardate il giovane, guardate il giovane Vado l'arus Vado l'arus Vado l'arus Vado l'arus Guardate la mid, guardate la mid Guardate la mid C'è l'arus No, c'è la miglia Giovanni, lasciamo Vai mid il giovane Ok? Se lo prendo, sì, bravo Ce la fai, ce la fai Hai fatto l'assist Sì Ah, voglio io Aiuto Ok Ragazzi, aiuto, aiuto Ma lo botto Ha puntato 3% Arrivo per io con il ritardo, però Buono Prendo, lo prendo Bello Muore, muore, muore Girate al drago, ragazzi Lasciamelo a me Dai, è giusto, è giusto che l'ha preso Che cosa? Cosa? Non lasciava l'immaginabile con l'ex Clash Non le lascia mai Oddio Le kill si lasciavano a R-Jack però eh Eh infatti Francesco non credo che stava quasi a sfragliare Mamma se le prende cicce va bene C'è Yasuo qui caro si C'è Yasuo qua al Drago Ma io sento l'unica collo quest'interno è stato Drago Che cosa non fai da cariatra eh Bravo coglione Eh ragazzi C'è Lo fa apposta È morto pure lui per non attaccare Ma pare che non lo fai mai tu Smettilo No io non lo fai mai Io gioco per vincere Sareti Ieri mia mamma adora Ehi! Che aspetto qua? Ah ma non penso che ci arriviamo, attacca molto velocemente Be' cloud drag Sto andando qua, vabbè non ci arriviamo manco a quello Sì? No Sì, non fai puoi Signore cane, guarda questo offre che shade che gli da Ma come si gioca così? Oh Basta, basta, basta Non so tanto Non muoio, non muoio Faccio un miliardo di danni, guarda Aiutatemi Io sto qua, io sto qua Io sto qua, io sto qua Aiuto, aiuto, aiuto Aiuto, aiuto, aiuto Io non c'è la bella, non c'è la bella Io non c'è la bella Ahahahah Comunque non mi aiuto il bastardo Io non c'è la bella Io non c'è la bella Oh C'è la bella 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 No Sto pushando Oh Spapiero Poi per essere morto C'è la coppa da pushare C'è la bella C'è la bella Ok Anche senza lo prendevo Aspetta Eh no ci sta Vabbè lo prendo Un secondo e lo prendo Vado a listare pure Guarda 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 Bello Fogli Guarda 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 Hanno Ah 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 Mad Mad E' impazzito Gifted Assurdo Che cosa fai Che gifted Ti hai fatto ammazzare tutto Eh Cosa E che ce lo fanno Sgupi che riguarderà quel coglione ha messo l'exhaust che c'erano tre persone su di messa tre persone mi sono mancata giovanni caraffo è morto di tumulto sono morto da varus che mi ha buttato come fa signar si un tank bastardo che tank per guardare a te che cazzo guardi che c'è un bel giro? c'è un tirco, Francesco Moira orfei Moira orfei player Giovanni graff non c'è la tua scinta sotto l'ha imbucato che cazzo hai imbucato imbucato lo scopo miro che c'è un'altra mirkor fei oh oh sono tutti eh possiamo no possiamo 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 ma brizzi anche quanti autoattacchi t'ha dato che c'è di merda veramente scusa Giorgio guardatemi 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 non c'hai mega non ti guardo no senza di me perdete ragazzi mi sta trasformando senza di me perdete ragazzi ci sto andando no lo fai no no lasciatelo morire raga non ha senso guardate io veramente non aveva senso Giovanni mai ma se avevo il flash vabbè io non ho parole con questi personaggi di merda eh abbiamo perso la partita per questa cosa per questa cosa che hai fatto tu eravamo quattro ma c'è un po' lo stesso no non so non si spegne il cervello fratello gli ultavo tutti avevo il flash ma dopo che gli ultavi tutti nooo vai basta basta mi ha asciuntato mi ha fatto mi ha fatto 1800 danni con la Q ma come siamo spawnati come sono spawnati mi ha fatto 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 non ha mai non ha mai forse eh per il mare così mi ha lasciato in solito no veramente oh guardate trollate trollate sempre tutta la partita più delle bolle che hai fatto le hai fatto tu ma che ho trollato io sono morto solo ma hanno fatto un pic c'è più di quello no ma poi siamo morti tutti uno a uno è una kill muoio io prendono il drago minchia ma infatti non aveva senso continuare niente vabbè ciao ciao giovanni ciao giovanni oggi ho detto effettivamente non la vinci grazie me ne vado bella tutta ragazzi ciao zain i player inferiori se ne sono andati si vede l'abbiamo persa sta partita rende ridicolo bang bang uuuu